Chi sei e che anno frequenti del corso di dottorato? Sono Giulia e frequento il primo anno del corso di dottorato in Scienze del Farmaco. Ciao, sono Corrado e frequento il primo anno di corso di dottorato, 40° ciclo in Scienze del Farmaco. Qual è il problema concreto che il tuo progetto vuole affrontare? Stiamo preparando formulazioni inalatorie compatibili con i nuovi propellenti ecosostenibili. L'antibiotico resistenza e quindi la creazione di un algoritmo prescrittivo che aiuti il clinico a prescrivere il giusto antibiotico al giusto dosaggio in pazienti affetti da polmonite. Come spiegheresti il tuo progetto a un bambino? Allora, ci sono alcuni spray, come per esempio quelli per l'asma, che inquinano. Io sto cercando di fare dei nuovi spray che non inquinano ma curano le persone. È una bellissima domanda, direi un aiutante di un dottore, un aiutante a forma di mappa magica che ti va a tracciare quello che è la molecola più opportuna al giusto dosaggio per il giusto paziente, perché ognuno di noi è diverso. Perché hai scelto il dottorato in Scienze del Farmaco? Io vengo da un background biotech, però l'ambito farmaceutico mi ha sempre affascinato moltissimo e durante il periodo di tesi ho capito che mi piaceva fare ricerca e ho voluto continuare. Io sono laureato in farmacia, specializzato in farmacia ospedaliera e credo che comunque il dottorato sia il contesto migliore per crescere, quindi un impegno, diciamo, non solo accademico ma anche verso quello che è la salute pubblica e l'innovazione farmaceutica. Se il tuo dottorato fosse un piatto, quale sarebbe? Un soufflé salato. E io invece andrei di ramen giapponese, quindi particolare, ci sono tantissime varianti di ramen, un pochino come gli outcome clinici, però diciamo che la base, la tecnica è sempre la stessa, ossia l'algoritmo. Se potessi tornare al primo giorno di dottorato, cosa ti diresti? Di non farmi prendere dall'ansia, che è meno difficile di quanto sembra. Di avere fiducia in se stessi e di non viverla come, diciamo, una verifica su quello che sai fare, perché poi in realtà è un percorso dove impari facendo. Cosa non manca mai nel tuo zaino? E la spatolina per pesare le polveri e il computer, ovviamente. Anche per me il computer, il caricabatteria soprattutto, e anche qui la fiducia in noi stessi, perché insomma è un percorso dove impareremo dagli errori. Se non fossi un ricercatore, cosa faresti oggi? Sarei un insegnante di greco-latino. Il ricercatore, perché me lo ero ripromesso alla quinta di liceo e dopo parecchi anni ce l'ho fatta e quindi me la tengo stretta. Dove ti immagini fra 5 anni? No, non so neanche dove mi trovo tra 5 giorni, quindi non saprei rispondere. A me piacerebbe lavorare molto per un ente regolatorio e credo che magari dopo anni di ricerca il fatto che poi si possa essere coinvolti magari nella stesura di normative, linee guida, piuttosto che valutazioni sui farmaci, dimostri effettivamente quella che è un'utilità tangibile. Cosa vuoi dire al tuo compagno di intervista? Coraggio, ce la faremo. Di non scoraggiarsi alle prime difficoltà e poi ecco il credere molto sul percorso, il fatto che insomma non stiamo correndo uno sprint ma una splendida maratona, quindi